Sono i tre di luca e sono i quattro No, passa da sì, passa da sì, passa da sì Gira a sinistra, a destra Forse il camion va via No, il camion lì è... Gira a destra Gira a destra Niente, niente, mi sono già nervoso Mi sono già nervoso Mettiti lì, mettiti lì E noi gli stumano lì Tocco, tocco Perché la sera c'è la mia posta No, va a sinistra, fai stesso Fai due tuoi, va Mettanti io Ormai ho rinunciato a insegnarti qualcosa Va, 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 va Sorta a fare questa piazza Va Io mi ho chiesto la macchina da tutte le parti Io dico che siamo in crisi Dico che siamo in crisi Ma tu ti assaggiando? Cosa ha scelto la fe Ma di fatto Ma adesso appena Ecco Guarda, si è del posto Mettela lì Va bene? Sì, bene in mezzo Siamo a moca due chilometri dal cento Sì, due passi Va bene Va bene Siamo a posto Bene sì Perfetto Siamo fino all'ombra Bene Sì, bene Sì, bene Ma sei un po' a posto qua Sì, ma non c'è nessuno Eh, ma per la volta che la prendo che devo subito fermo per una minuta mi non vuoi Eh, no, perché nessuno si sia di vieto Beh Io manco strisce in te Ma senti, strisce Eh E fuma noi strisce Come ti fatti? E fuma noi almeno sbettiamo la regola Sbettiamo la regola Sbettiamo la norma Sbettiamo la bianca del cofano Io non ho il pennello Il pennello c'era lui Coraggio Dai, forse E' una relazione La la oh La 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 Scutme mi Ti vanno in guerra Tru dis mi che dalla guerra sono tornà Con la fiocca al suco pica peso e alla fine ragazzi è una sabbia bianca, passa un po' se lo ha a blu certo, tu che non paghi dopo tutto il lavoro che mi ha fatto io un po' di moneta ce l'ho sempre, due spicciolini si la sumo parei, già per un'altra volta, raccordiamoci poi ricordava pa